小さな店の片隅で彼は今日も働いてる。古い時計新しい時計全部直してみせるんだ。銀座の時計修理屋、君の時計を直します。でもちょっと待って、気をつけて、トラブルの予感がする。Bentornati sul canale di MrGamer70. Oggi finalmente cavalchiamo l'onda degli altri canali YouTube. Sapete, gennaio è mese di classifiche, quindi finalmente potrò fare la classifica degli orologi che mi sono piaciuti di più del 2025. Quindi... Cosa? No? Non posso fare il biglietto. Leggo il biglietto. Capito una mazza. Cosa vuol dire mazza fionda? Cosa intendi per mazza fionda? Ah, cazzo. Bla bla bla, non era 2025 ma 1975, bla bla bla. Ti pare che su questo canale si parla di roba moderna? Difatti, mi sembrava strano che dovessi fare del 2025 e bla bla bla, 70 dominano, bla bla bla, quindi adesso devo rifarla con quelli del 1975, quindi quella che ho fatto la butto via e la rifaccio, sicuri? Cari amici, credo di essermi sbagliato, avevo preparato la classifica del 2025, ma mi dicono dalla regia che non si possono fare le cose del 2025 su questo canale, quindi adesso mandiamo un piccolo spot, la regia manderà un piccolo spot e preparo un'altra classifica per il 1975. A dopo. Benvenuti nel canale YouTube di Mr. Ginza 70. Se vi piacciono i Seiko anni 70, non cambiate canale. Bentornati amici, dopo questa simpatica pantomima, ora vi presento la classifica che ho fatto degli orologi del 1975, quindi orologi che hanno 50 anni. Restate collegati perché il primo in classifica scommetto che non lo avete mai visto. Ci sono orologi spettacolari nei cataloghi del 1975, ho scelto per voi 10 orologi che secondo me, a mio gusto, sono i più belli. Sono tutti orologi che pagherei un rene per avere in collezione e 2 di questi ce li ho, vedremo poi quali sono, e gli altri invece sono orologi che secondo me sono molto belli. Cominciamo dalla posizione numero 10. Alla posizione numero 10 c'è il 61 59 70 10, è un diver. Come avrete notato, se avete già visto il mio canale altre volte, non sono un gran appassionato di diver. Ritengo che i diver devono essere utilizzati e se devo utilizzare un diver, meglio comprarne uno nuovo che uno vintage, perché non perché quelli vintage siano brutti, anzi esteticamente sono molto belli, però non adempiono più al compito che avevano inizialmente, ossia quello di andare sotto acqua. Perché? Perché le guarnizioni sono rovinate, anche cambiando le guarnizioni, però visto il costo che hanno raggiunto i diver in questo periodo, in questi anni vanno molto di moda, quindi visto il costo che hanno aggiunto, di sicuro non vado a fare il bagno al mare con un orologio vintage che ha 50 anni, un diver vintage che ha 50 anni. Questa è la mia opinione, comunque li ritengo molto belli, non ne ho nessuno in collezione, ho uno skin diver che avrete visto negli shorts, però non ho nessun diver certificato in collezione. Quello che vi faccio vedere è il 61 59 59 70 10. Nei cataloghi del 75 non c'è una gran varietà di diver inteso proprio come diver certificati. C'è questo e il Willard. Diciamo che tra i due preferisco di gran lunga il design del Tuna. Anche a livello di costo di catalogo
il Tuna costa molto di più del Willard, che era un bel orologione. Mi piacerebbe molto averlo in collezione, non sono attualmente disposto a pagare però i soldi che il mercato richiede per avere un orologio di questo tipo. Credo che a fronte degli 89.000 yen che costava da catalogo, preferisco comprare altro con i soldi che costa oggi quell'orologio là. Passiamo dal 10° posto al 9° posto. Al 9° posto ho messo un orologio che ho da poco messo in collezione, o meglio, non è ancora inserito nella scatola perché sto ancora finendo di aggiustarlo. La revisione del calibro è quasi finita, ho già cominciato a sistemare la cassa, adesso pulirò il bracciale, ho già rimosso il vetro, ho tutti i pezzi di ricambio che mi servono, ho il quadrante nuovo, ho il vetro nuovo e non vedo l'ora di farvelo vedere perché secondo me questo è un orologio molto interessante. È un orologio particolarmente raro, l'ho trovato dopo 2 anni che lo cercavo nelle aste online e dopo 2 anni ne sono addirittura apparsi due di seguito, però diciamo che rispetto al suo fratello, quello esagonale, sempre della serie Emblem, è un orologio difficile da trovare. Questo, secondo mio modesto parere, è un po' la interpretazione giapponese di quello che è un altro orologio svizzero che mi piace molto, ossia il reverso. Chiaro, non ha la possibilità di girare la faccia, però se guardate il design generale dell'oggetto, dell'orologio, assomiglia parecchio come design al reverso. Quello che mi piace dei giapponesi quando fanno questi, che secondo me questi sono degli homage, non la copia spudorata di un altro orologio, prendono ispirazione da una forma di cassa di quel tipo là e la giapponesizzano. Questo, come tanti altri dress watch, sono ispirati chiaramente all'orologeria svizzera. All'8° posto abbiamo un altro orologio che ho da poco acquistato, che non ho ancora sistemato perché ho una lista di orologi infinita da sistemare. Col tempo spero di riuscire a sistemarli tutti. È uno dei più bei Lormatic presenti a catalogo, non solo del 75 ma nella storia dell'Ormatic, è il 5216 8020. È quello che viene soprannominato Baby Grand Seiko perché la cassa ricorda molto quella di diversi modelli Grand Seiko, chiaramente disegnata da Tanaka, quindi spigoli, facce inclinate, alternanza di satinatura e lucidatura. È un orologio bellissimo. Sfortunatamente non sono riuscito a comprarlo col bracciale, però spero o di trovare il bracciale al più presto o comunque di trovare un'altra soluzione. Credo che con le anse dritte così comunque stia molto bene anche con un cinturino in pelle. E questo è l'8° posto. Al 7° posto entra una delle serie che mi piace di più, parlando di vintage chiaramente, ossia entra il 52 56 60 10. È un King Seiko Vanak. La serie Vanak a me fa impazzire, chi ha visto i miei video sa che in collezione ne ho uno, poco, però ne ho uno abbastanza bello. Questo qua in particolare è il mio sogno, è il Vanak che mi piace di più. Se guardate le foto che adesso vi metterò in sovraimpressione, è davvero fatto molto bene. Ha la lunetta dorata, il vetro sfaccettato a forma di stella. È quello che, se mai dovesse entrare in collezione, diventerebbe, come soprannome dato da me, il Gundam. Perché Gundam? Perché al giallo, all'azzurro, che ci sono anche nel robot Gundam, ma soprattutto al vetro sfaccettato a forma di stella, che sembra molto la stella dello scudo di Gundam. Orologio, a mio avviso, eccezionale, molto bello. Passiamo al 6° posto. Al 6° posto non potevo non mettere un cronografo all'interno di questa lista, nonostante non abbia nessun cronografo attualmente in collezione. Mio amico Diego si starà rivoltando nella tomba, però non ho ancora cronografi perché è stata una scelta, perché voglio sistemarli da solo,
ma non mi sento ancora abbastanza bravo da revisionare un cronografo, quindi non ho voluto fare ancora la spesa per il cronografo, ma se potessi sceglierne uno tra quelli del catalogo del 75, sicuramente sceglierei il 6138 8000, quello che viene chiamato Baby Panda per via dei due contatori scuri su fondo argentato, diciamo. Cronografo interessante, sicuramente difficile da trovare, non è molto facile trovarlo. Ecco il signor Ginza 70. Seguiamolo, fatelo anche voi. Per ora abbiamo visto 5 orologi, quindi di questa bottom line tutti gli orologi erano, se non altro, da catalogo accessibili. Il più costoso è il Grandfather Tuna, cioè il Tuna del nonno, che veniva a 89.000 yen, poi abbiamo 29.000 yen per l'Emblem, 23.000 per il Lordmatic, 40.000 per il King Seiko Vanak e 30.000 per il cronografo. I primi 5 orologi che ho in classifica invece erano poco accessibili anche al tempo dell'uscita nel 75. Il primo che non può mancare assolutamente in questa classifica è quello che viene chiamato Morfo, ossia il 3883 7000. Perché viene chiamato Morfo? Perché ha un quadrante molto particolare che riflette la luce in maniera strana, quindi fa vedere colori diversi che passano dal blu al viola al verde, e lo chiamano Morfo appunto perché assomiglia a le ali delle farfalle, quindi a questa, riesce a cambiare colore, è magico, è un orologio magico. Il 3883 è un movimento al quarzo, questo è il primo quarzo della classifica, però è un quarzo di altissimo livello. Pensate che da listino costava 235.000 yen, esattamente 10 volte il Lordmatic. Quindi il Lordmatic era già una fascia non entry level, era già una fascia media. Questo qua costava 10 volte un Lordmatic. Orologio bellissimo, se ne trovano ancora, sulle aste ci sono, hanno prezzi che sono altini, però è un orologio che sicuramente sta bene in qualsiasi collezione. Passiamo al quarto posto. Al quarto posto abbiamo un bel orologio del nonno, tutto oro, con bracciale d'oro. Il 5646 7000 è un Gran Seiko full gold, quindi 18 carati full gold. Veniva venduto a un prezzo di 500.000 yen, quindi bei soldi. Ha un bracciale a maglia, anch'esso tutto in oro, e ho provato a fare una ricerca in questi giorni, se ne trovano qualcuno, non in vendita, si trovano le foto, e ce n'è stato qualcuno in vendita in passato, perché li ho visti girare sulle aste. Trovare il bracciale originale in oro è molto difficile, perché quando uno aveva bisogno di soldi, magari l'orologio lo teneva come ricordo, il bracciale lo vendeva. Quindi i bracciali in oro di questo tipo qua se ne sono salvati davvero pochi negli anni. Passiamo velocemente al terzo posto, e al terzo posto ci ho schiaffato questo bel Gran Seiko VFA Very Fine Adjusted, il 6186 8000. Orologio strepitoso, strepitoso. Io vado a pazzo per questo design di cassa con quella specie di tetto che c'è in mezzo. È eccezionale, molto preciso perché veniva regolato con particolare attenzione, e veniva venduto a un prezzo di 110.000 yen, meno rispetto al Gran Seiko tutto d'oro, ma chiaramente qua non c'è il metallo prezioso perché è in stainless steel, è in acciaio, e non è neanche il bracciale, quindi acciaio cinturinato, orologio c'era in due versioni, col quadrante blu e col quadrante argentè. Ho preferito questa versione col quadrante argentato perché secondo me è molto più elegante da quel punto di vista là. Passiamo alla posizione numero 2, e al numero 2 c'è un orologio che in pochi avranno visto.
Ho trovato su internet, c'è solo una foto un po' sfocata di un'asta. È il 6810-0020. Voi direte, ok, ma mi sembra di averlo già visto. Probabilmente avete visto il 6810-8000, che è la versione in acciaio di questo orologio qua. Il 6810 è uno dei calibri più sottili fatti da Seiko, con un'altezza di soli 1,98 mm. È chiaramente un calibro manuale e era chiamato, gli orologi fatti con questo calibro qua venivano chiamati UTD, Ultra Thin Design o Ultra Thin Dress. Questo orologio è di un'eleganza incredibile, bellissimo, elegantissimo, 2 sfere, e una cosa che non vi ho detto è full platino, quindi completamente in platino. Aveva un costo esorbitante, perché stiamo parlando dello stesso catalogo. Questo arrivava a 970.000 yen. 970.000 yen, no, pochi schei. Costava uno sproposito. Ma chiaramente pochi potevano permetterselo, pochi ce ne sono arrivati a noi ai giorni nostri. Chi ce l'ha probabilmente era ricco, è ancora ricco, quindi se lo tiene. In vendita credo che ne siano passati davvero pochi. E ora veniamo al primo orologio, e qua vi stupirete perché è un orologio che nessuno ha mai visto. Io l'ho visto solo in catalogo, perché non esistono. Se fate una ricerca su internet, su foto, non viene fuori questo orologio qua. È un orologio che credo che si meriti l'appellativo di raro. Vedo tantissimi annunci, ognuno, tutti gli orologi, anche i 5606 7000, quando vedo un annuncio c'è scritto raro, ma in realtà non sono rari. Questo è davvero raro, è un 3820 7010. Cos'ha di particolare questo orologio? Primo, che non l'ha mai visto nessuno. No, io non ho mai visto foto. Se avete foto, se ce l'avete, fate una foto e mandatela, perché mi piacerebbe vederlo. Altra cosa particolare è il quadrante. Dal catalogo si riesce a capire abbastanza bene che è un quadrante fatto in pietra. Dovrebbe essere lapislazzuli blu-nero, quindi ha questo tipo di quadrante, quindi ogni orologio sarà stato diverso, perché la trama della pietra non è mai uguale. Cos'ha di particolare questo orologio qua? A parte il calibro, il 3820, che è un calibro al quarzo VFA molto preciso, il top di gamma per quanto riguarda i calibri al quarzo, ha la particolarità di essere full platino. Anche questo, come l'orologio di prima, è full platino. Questo però c'è anche il bracciale ed è bello massiccio. Numeri romani, che a me piacciono tanto, soprattutto se messi in un orologio di questo tipo. E una caratteristica che trovo unica. Io guardo ogni giorno i cataloghi, studio i cataloghi, quelli degli anni 70, essendo specializzata in questo periodo, i cataloghi li riguardo, quindi non dico che li so a memoria, però ne ho visti tanti. Alcuni non sono disponibili, alcuni non si trovano, ma la maggior parte dei cataloghi anni 70 li ho visti. Tralasciando i cataloghi Credor, che non hanno i prezzi, non tutti i cataloghi Credor hanno il prezzo su, e sono tutti orologi di altissima gamma, eccetera. Questo orologio è presente invece nei cataloghi Seiko standard. Non credo che ci sia in tutti gli anni 70, compreso il 79, non credo ci sia un orologio così costoso in tutti i cataloghi, perché questo orologio costava la bellezza di 3.850.000 yen. Per farvi un paragone, 3.850.000 yen nel 75, con quei soldi potevate prendervi 4 Toyota Corolla nuove o un appartamentino in periferia, quindi erano tantissimi soldi. Spero che questo video abbastanza simpatico vi sia piaciuto. Se vi è piaciuto, cliccate mi piace e iscrivetevi a questo canale, cercherò di fare altri video di questo tipo. Spero che la mia classifica vi sia piaciuta, non sarà sicuramente piaciuta a tutti,
Scrivetemi nei commenti quali secondo voi sono i migliori orologi del 1975 e così me li vado a studiare in modo da capire se ho sbagliato, se ho cannato questa classifica oppure no. Ci vediamo presto e vi lascio con lo spot di fine video. Ciao ciao! Aiuta anche tu, Mr. Ginza 70, a sconfiggere il nemico alieno. Iscriviti al canale.